quindi dove andiamo allora? andiamo qua infatti c'è una macchina nella pista delle macchine ma cosa che devi fare con la macchina? non c'è nessuno qua non c'è nessuno qua non c'è per te non c'è nessuno qua c'è uno che sta andando qua guarda dove vado ha dato su me un bot guarda dove vado ti ha battuto eh e fattu che fattu è fatto? è fatto? no, non ho fatto non ho fatto non ho fatto un po' di nuovo ciò che è molto forte, è lo slurp ciò che è tutto il slurp ciò che è tutto il slurp è vero Ufff Minchia No Ma bozzis Ma perché non lo colpisci Ma Eh adesso Ma cos'ho Eh aspetta un attimo Si è messo bene L'uomo l'ho abbattuto ma Dov'è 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 Non so dov'è Non so dov'è Non so dov'è Non so dov'è No questo è un altro Ma è lui Ma è lui sta piantando la scheda Pezza di merda Ma dove l'ho quasi ucciso non ci credo Dai che sfighe no che culo di merda Eh porca puttana è scappato di brutto E' un po' No se fischiamo Aspetta vedete se lo riesco a prenderlo Non so Vediamo dove cazzo Ci sono altri però Ci sono altri bot maledetto Cui mi aveva scappato Ho finito il colpo, non c'è più niente Sta arrivando uno col rampino pure intanto Ho finito il colpo, non c'è più un cazzo Devo andare a prendere qualcosa Ho finito tutto Attento che c'era uno col rampino direi C'ho munizioni o cazzo dell'assalto Ma tu sei rimasta lì? Sì, non puoi ma qua, ma stai non so dove è C'è uno qua Cazzo, speriamo che ci sono ancora i bot Un in alto Non c'ho un cazzo, non c'ho, quello è il problema Hai deciso o no? Oh sì, oh Oh, un cazzo spara Ma il bot di me è una cosa ucciso Ma ti rendi conto? Ok No, ma io sto in storia Eppure io, non c'ho un cazzo Trovo che sto cercando qualcosa Vedo che una bussa che cosa Guarda che quello là è pure rianimato qua vicino Il coglione maledetto Ma che possiamo curarci? Ehm, boh Dobbiamo andare da qualche parte Aspetta perché qua io non so Prendiamo di... C'è un lama qua sopra eh Ecco l'amiando al lama Non c'è una munizione Oh No No Qua sotto è dove c'è Eccolo Eccolo Ehm, che fai du colp Ehm, che fan di colp Ehm, che fai du colp No, non c'è un coglione lo scudo l'ho preso, la bolla o non la pieti eh? manca il tuo scudo solo è della med ce l'hai già? no ma ce l'avevi già la cosa la bolla ce l'avevo già ma vediamo qua se c'è qualcosa vediamo non so se non c'è nessuno qua, possiamo aprire qualcosa almeno ma qua c'è il falò mi sembra da qualche parte, andati qua vieni vieni qua c'è pure c'è il falò pure questi e il pesce non mi rubi ai pesci no no cosa d'ora? 190,80,80 via vediamo specchiet no sta diventando viola no che sfighe non c'ho parola nooo che sfighe non c'ho parola devo fare l'ultimo non c'è parola veramente vabbè ormai devo aprire la macchina pensavo che ci arrivavamo in tempo perché c'era la macchina pieti il pesce pieti il pesce, no non te lo aprivi il pesce qua intanto il tempo che si apre lui magari mi sembra che non c'è nessuno poi li parliamo che se arriva vabbè che cosa torniamo indietro intanto vedo se c'è bravo dai ma non dà mai un cazzo quello di armi quelle armi di merda ah? invece lo slurbo almeno ma che coppa di merda ma che coppa di merda se lo slurbo qua puoi dare ogni volta mi piace tanto a me lo slurbo qua ci so che è forte ma non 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 mi piace proprio com'è ma che coppa di merda la palla di fuoco non mi piace vai fidiamo quindi la palla ce l'hai detto giusto? ma la palla non la uso posso usare? vedi i pianeti gli avversari con piccoli assalto pianeti gli avversari con valore viola o tecnica dello spirito del cielo io ho la tecnica dello spirito del cielo e uso quella che è meglio ma se posai tutte e due mi sono fatti no e forse non so se è me, cioè la palla so che è forte comunque eh però spacca tutto però eh cioè se c'è gente tipo dentro una casa gli spari quello spacchi tutto lo colpisce come facciamo le gamperate per esempio non so se c'è nessun problema ma è assolto io ci devo munizione ehm comunque secondo me è un po' bugata l'isola ultimamente perchè compare sempre ai bordi dovrebbe compare sempre nei bordi dentro mappa invece è sempre nei bordi compare sto intorno andiamo all'isola no no ma è troppo distante è ma distante però non ci conviene ma non ce ne sono di qua scusa che vediamo la cosa qua vediamo questo qua per volare così vediamo se c'è qualcuno se c'è qualcuno li andiamo addosso se c'è qualcuno li andiamo addosso se c'è qualcuno li andiamo addosso tu seguimi eh seguami eh posso visto c'è qualcuno in mezzo al mi ha battuto mi ha battuto quello eh ah ma qua siamo vicino all'isola ecco perchè c'è gente sta curando sta curando nooo vado lo avevo fatto esplodere attenta a dire che c'è altra gente mi sa chiudala eh adesso minchia c'è il cecchino quello la dov'è che sei? chi è che sparava ancora? ho visto qualcuno che sparava la ci sono le munizioni dove ho ammazzato da quello? è che scura? è qua è qua ma scusa ma lo slurp non ce l'avevi? l'avevi preso l'avevi preso da la moto qualcuno è salito sono saliti su per la cosa eh andiamo via andiamo via andiamo in safe andiamo in safe ti ha piaciuto qua? eh vieni di qua dove cazzo vai vedetevi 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 che io vava la moto qua vedetevi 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 sono sempre qua eccoli scendiamo sono qua Sopra lì li vedi? Ma io non ho l'assalto Aspetta Madonna se lo piovo con le... Vabbè lasciamo Oh sopra di noi Oh merda li ho sposto lì Scendi scendi buttati giù No li ho buttati Non lo colpisce par Ah 121 Dai si è messo davanti il mio bot di merda Ma non morire Eh non lo so sono andati Vieni vieni seguimi C'è giunto anche dietro Porca puttana Ma tu lì dove cazzo C'è uno Quelli sopra che gli stanno sparando Vieni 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 Scappiamo Approfittano mai più No a fianco a me No a fianco a me Stanno ancora in seguendo ma veramente Ma te la fai La moto di merda Stanno animando Ma dove Ma dentro la safe Bastardo Minchia lo vedo pure Non lo colpisce però Perché dietro il coso Aspettiamogli ora questo Ne abbiamo altre scelte Allora E' un mischio Lui è uno qua che sta arrivando Tanto lì che stanno qua dietro Eh Qua cazzo è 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 Oddio, attento da dietro, che è arrivato da dietro, eh. Eccoli! Porca puttana! Che lanci! Che lanci! Che lanci che ho fatto! Come cazzo l'hai sceso? Ma con sto lancio qua! Meno male perchè neanche l'avevo colpito bene! Sono vicinissimi! Gli bruci tutte cose, gli bruci cazzo! Non so dove stanno però... Ma dove stanno? Non so... Come stai ah? Eccolo! Oh, bastardo! Eh, addio! Sta arrivando! Oh, merda! Eh, arriva pure l'altro! Ma perchè su di me? Ma c'è quell'altro! Su di me viene il tuo figlio di puttana! Vabbè gli sparerà quello, no? Ma che febbra che lo cura! Ma che febbra! Maffanculo! Ma ti uccido da te? Mastardo! E' l'ultimo! Vado! No vabbè non c'ho parole via Non c'ho parole via che cosa ho combinato E' stato un miracolo cazzo